A partire dall'estate 2021 la Jueles Family ha inserito nei suoi vari servizi anche l'unico che ci mancava, lo stabilimento balneare. Ci troviamo a Varigotti, siamo ai bagni Liliana, storici bagni, che sono diventati bagni Liliana Jueles Beach & Restaurant. E adesso vi faccio scoprire tutte le curiosità. Ed eccoci qui, benvenuti ai nostri bagni. Primo servizio che incontrerete è il sorriso della nostra Francesca, lei vi darà il numero del vostro ombrellone e voi potrete tranquillamente stare a godervi questa bellissima spiaggia. Vi do qualche informazione, 130 ombrelloni e 100 cabine qui a vostra disposizione. E per gli ospiti del nostro villaggio la possibilità di pagare sempre con il bracciadetto che vi viene dato alla reception. Il buongiorno ai bagni Liliana vi viene dato con la tradizionale colazione ligure, focaccia e cappuccino. E subito dopo una fantastica colazione, beh, il nostro personale vi farà accomodare nella vostra postazione e potrete godervi una giornata di pura magia insieme ai sapori e gli odori che il mare di Varigotti vi regala. E tra i nostri servizi c'è anche la possibilità di andare in canoa e in kitesurf, basta chiedere ai nostri bagnini oppure fare semplicemente una nuotata nel nostro fantastico mare. La bellezza di Varigotti di tutta la Liguria è quella di trovarci a un passo dalle montagne e a un passo dal mare. Potete scegliere, tutto in una sola giornata. I Jewelest Friends saranno presenti anche ai bagni Liliana, sempre con la loro presenza non invadente, con i più piccoli e i più grandi. Faremo balli, giochi e potremo fare chiacchiere sotto l'ombrellone e poi, perché no, invitarvi alle nostre serate su nel villaggio. Vi aspettiamo! E dopo una mattinata di sole e di mare ci ritroviamo qui a gustare uno dei piatti fantastici della nostra chef, piatti freddi oppure gustose, spiziose, specialità alla carta. E con questa vista eccezionale, che ne dite, ci facciamo un aperitivo? Il rumore delle onde, il profumo del mare e il tramonto saranno la cornice per una cena romantica qui ai nostri bagni Liliana, a Jewelest Beach & Restaurant. Di fronte al mare, la felicità è una cosa semplice.